Quello che ho mai sembra farsi più chiaro ormai Ora io temo più perché se non si attacchi il male che combatterebbe finito la c'è fine Mette il manone a abbassare la guardia non farlo mai Tu continueremo verso un futuro che sarebbe insieme noi perché quello che sogniamo non si farà più Quello che sogniamo si realizzerà ora e dai Siamo sempre in questo regno dove tutto mi parla di te e delle tue difficoltà Oh via da qui saperemo in mondo da la che problemi ci dà Ciao Hai visto che ho metto i vestiti? Sì sì esatto sono metto i vestiti Vestiti? Beh Bene comunque non si vedevo i vestiti Sotto che da quando Vabbè prendiamo questi vestiti dai Ok oggi Benvenuto outfit Beh poi ritorno a me Avanzi questo 6 Outfit Ma Oggi riesco a registrare Beh Beh Allora Ah Ci fu qua davanti che altro I capelli legati in questa corda Sicco viola Chiettini belli Poi ho Questa scioppa Lega Vetticolari Questo vestitino Tutto Tutto Viola ma adesso Ci ha Le sue Le sue Le sue Le sue Le pomade Le pomade Quindi Ce l'ho Ce l'ho Modine incontri Ma boilinganzi Ah Decli чистamente allozo Si è messo Un po' Now per il mio coso per il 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 coso ma perché io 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 l'ho mettito per tutto questo tempo per questo è duro da anni e io ci dai dai no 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 stai facendo sapere dai facciamo ora non ti fai non ti fai non ti fai non ti fai va calciate iersi bubba calciate iersi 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 e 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